leggeremo più o meno tutto in seguito: primavera, nella mia vita, inno all'amore, e dove la mimosa aprire. Io respiro appieno l'azzurrità, abbraccio la tavolozza immensa dei colori, canto come la lodola più in alto, più in alto. E se tu fossi presso a me, amore, la gioconda irruenza del torrente sarei, che le nevi discioglie, la semischiusa gemma sorridente, l'armonia più sublime, la tenerezza d'una rosea corolla. Primavera è tornata, amore, ed un brivido breve d'intorno mi fonde il richiamo dei richiami. Là, dove il mare ti fa compagnia con la sua solitudine suadente, che il tempo dissolve. Là, dove sul fermento delle onde e sugli abbagli di una luce quasi divinatrice, i gabbiani si tuffano a distanti dal punto estremo dell'estrema roccia, e dove la mimosa già a febbraio si incipria tutta di un giallo nuovo per le smanie del sole e il preludio di primavera, mentre i giorni divengono ozi amati, assenza di pensiero e di sconforti. Là vorrei più frequenti i miei ritorni. Giunta a questa età, io mi sento tanto verde.
proprio a sentimento. E se volete c'è un bis, se lo gradite, facciamo. Il titolo di questa lirica è Trasparenze e puntini. Questo cielo di piena primavera, trasparenze in attesa, questa luna, umili incantamenti, come mi prendo l'anima. Essenze prime della poesia e tendenza all'eccesso.